A storia dei tre sore, seconda parte. Riassunto della puntata precedente. Se Fernetto pranza, i due vecchi accompagnai la sposa fino a dinta stanza, perché dicettero che l'aveva una spuglia allora. Di fatto la spugliai ne mettettero rindolietta. Quando trasetto principe se la scettera e si portai un cannaliere. E a stanza rimanetto scura. Ma o principe, lo che te voglia, quando trasetta rindo scura frieva, gli tu cannolietta, ricetta subito arrostai, cara mia, e dimmi una cosarella. Ma rispondiste tu per un gestivo, a vecchia zitta sotto il lenzuolo. E issa, e levammelo sto scurno, nella mia, e questa che roba è, e poi mi fa ancora con questo e te. E allora, mentre essa faceva a Verginella, essa pigliai la cannella che teneva in riserva rinda la colonnetta e la appicciai. Non l'avesse mai fatto. Mamma, mammettia, e tu chi sei? Abbre sta befana con tanta una sguessera tutta arrappata che pareva una zampogna sfiatata, la pigliai la raccia, non corriva, una pazzaricchia. A rapetto il balcone afferrai a vecchie e a minaiuno butta a coppa bascia. Ma sotto il balcone c'è stava nei chiuppo con una bella prevola ruva a lunga. A vecchia carenna sfonnai la prevola e rimanette appeso con la camisa in otto imbigliata a mesi e frasca dei chiuppo. Se trovai che i braccia per l'aria, la camisa aizzata fino a sotto i braccia, là per due frasche la mantenevano appesa. Prima che schiarava i urna, alla passaina traffata. Per che la vecchia con tutto cosa fuori che pareva una quaresima, appesa per carnevale, abbiai a ridere, che si schiattavano i sangue, tanta risata, e si calavano per terra e si ruciuliavano, tanta risata. Quando poi farnette di ridere, erano 7 anni che non ridevano con tanto saporita ci volettero fare una grazia. Dicetta prima, e sta bene, io voglio che sta vecchia a diventare più bella giovane romana. E io voglio che la sposa si innamori sempre più, ricetta la seconda. E che pozza fare la razza, poi figlio sola, ricetta la terza. E si dietro. Poi o galla cantaia. E o figlio reso scedaia. La venette a mente che le era successa e vretto un barcone aperto. Si affacciai un barcone, gammise e cazzolette, e trovare goppa a prevola, a più bella giovane romana. Si mettette in mano in capo. Ma che è successo? Ma che ci fatta? Ma sei tu o non sei tu? Son io, faceva essa. Issa la tirai e la facette salire sul barcone. Ma com'è stata? Io t'ho vista così vecchia. Tu stai embriaca stanotte, dice Tesi. Per poco non mi manava coppa bassa. Perdonami, amo, facette essa. Si mettette una tavola rindolietta e si facette perdonare. E tutto malere. Poi verso mezzogiorno bussai alla porta e trasetta la vecchia. La prima sora, che voleva appure con veriuta a prima nottata. A nostra sita, ricetto il principe, a vecchia lascietta l'occhia fuori. Vedeva sta giovane indolietto, con l'usciore dei mariti che se la teneva stretto con un braccio e non si capacitava. E a giorno, con la faccia tosta, dice, zizi, vi siete incantato, l'occhio battuto non mi portate. Che le qua lingua inganna, senza ricere neone, ci lo portai. Poi, quando figlio riascetta, volette sapere tutte cose, pila. Ma mi dice come è fatta, e dimmi la sorella e non la sa di per, e dimmi, leggiamo, la sposa all'ultimo, dice, ma non ho già nessuno, io mi ci fatto passare a nozze. Come? Facette essa, noi femmine siamo fatti come la scorza in albero. Quando si fa la scorza tutta arrappata, si ci passa a nozze, a sotto la pelle liscia,
liscia come un legname fresco. Tu catteggia, fecetta la vecchia e se ne scetta. Traschella da vecchia, e chiama bella rasona, e come fatta a vantaggio. E chiama di me, le tante gambe tette grosse, che le sue dicette. I sapete una cosa, dicette, che noi femmine siamo come una specie di torta nei panni. Io mi sono camminata rindo forno e picciato. Se trasuto me la molle e su esce fresca e tosto. Tu catteggia, facetta la vecchia, e se niente. Intanto che la vecchia, corretta da non masturascia, mastirà, tu mi era 2 passatiglie a nozze, e a due. In quella a me. Ah no, ma siete pazzi, ma sentite un po'. E non te ne incorri. Fai come ti dico, che ci sta una vorgere nera per te, dicette la vecchia. Se piglia la vorgere nera, o masturascia, e la facette tra sé. Non si caia la bottega, la facette stendere a noi, un coppo o balcone, la fatica. Poi dicette, ma siete proprio sicura? E dico un goccio, passi agli nozze. Chi le gioiava la prima botta? La vecchia cacciai lo strilla. E si strillato, come faccio a faticare? Dice tu masturascia. No, mi stongo zitta. Passami agli nozze, volta sta agli nozze, mi stongo zitta. Chi la manainata a botte, gli nozze, e la vecchia, o veramente si stette zitta. Era morta. E che la da vecchia non si sapette né nove né novella. Non si sapette se si è a manare in due forno o se non ci pensava in coppa e non ne facette niente. A sposa giovane e bella stette sempre a palazzo con figlio del re. E loro felice, contenta e truculiata. E noi a bocca aperta rimanimmo cassettati. Buonasera.